Watch them low, watch them high, stick your finger in his eye Ah, guarda guarda che felicità, 25 dinamiti Subito la facciamo Subito la facciamo Subito la facciamo Mi costerebbe un sacco di gem e sono già arrivato alle 200 quindi con i prossimi acquisti di energia arriverò anche a pagare 400 gem Subito la facciamo Subito la facciamo Subito la facciamo Adesso non volevo sprecare tutti i token per prendermi il coniglio da Deo Sai già se c'è qualche sky di 160? Non li ho visti tutti Subito la facciamo Subito la facciamo Devo fare il tune up Subito la facciamo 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 Subito la facciamo